Siamo in Spagna per la presentazione della nuova Fiesta, una vettura non rinnovata ma completamente nuova. 5 allestimenti, di cui uno vignale che sottolinea il lusso e le finiture di altissimo livello. La scocca può avere 3 porte o 5 porte. Una grande tenuta di strada e un ottimo telaio. Un'affidabilità di guida quindi elevatissima, unita a motori brillanti e naturalmente a una spaziosità del tutto nuova per una ex utilitaria e quindi una macchina da famiglia ma con piglio sportivo. Il design è piacevole e denota una certa raffinatezza progettuale, ma è ancora più evidente la grande qualità degli assemblaggi e dei materiali. L'abitabilità è molto buona per la categoria della Fiesta e le manovre di entrata e uscita risultano comode. Nulla da dire sulla disposizione dei vari comandi, sempre a portata di mano ed intuitivi. Ci siamo messi al volante di due versioni della nuova Fiesta, la Vignale Turbo Diesel da 120 cavalli e la ST Line da 140. Il percorso estremamente tortuoso ci ha fatto scoprire un telaio con doti sportive che permette di mantenere con rigore le traiettorie anche sulla curva a lungo raggio e senza alcuna sofferenza del posteriore. Ottimo anche lo sterzo, diretto e servo assistito in modo molto preciso. La ST Line poi, grazie all'assetto più basso e rigido, ha brillato ancora di più nella tenuta di strada. Entrambi i motori sono brillanti e rapidi nel salire di giri, anche se il diesel a regimi molto bassi ha manifestato qualche incertezza, ma subito risolta dal turbo a doppio stadio.